suo serto rifiuto, e dite a Serse in riportargli dono, che fedelmente ad altri sposa io sono. Fermatevi, mia sposa e mia regina. Che dite, oimè, così non mi chiamate? Perché? Perché oscurate il decoro reial. Come? Ascoltate, orsa mene, mamma. Principo infausto. Modesto e fedele. Basta! Servimmi, tacete ad oratore. Ah, uccidete! Martito al fine, non ardisco sì. Rossesco, signor, non lo dirò. Parto e lo scriverò. No, no, seguite. Non so se ardire o se fortuna fu. Oh, che non posso più. Le sue labbra accostò. Dove? Alle mie. E mi bacio, non è detto, appunto. Per fuggire le mie nozze, ora mentete, ma sia sì ver o no, delle sue colpe abbia il castigo. Olà, pronti volate, arsamene uccidete. Vedo di quel bacio, poi sposa mi sarete. Mio sposo, sì, amore bene, fermate e viva il caro mio Arsamene. Prude guerriere, signora, mi vedete, se nel petto nutrite, alma cortese e pia, le mie preghiere udite. Domandine un preghiere, a me porger dovete, io mi sovvengo, e toglieste il mio piede, dall'occhi di quell'empio, ingrato re. E grandissimo appunto, egli comando che Arsamene s'uccida, in cui il mio cor si fida. Cercatelo, e per voi nota gli sia questa sentenza ria. Vado pronto a servirvi, ed io vi prego di fare cari al re questo mio foglio. Vado per espedire.